Desideri invani Una melodia lieve si spegne in lontananza. Il tempo l'accompagna e ad ogni respiro ne dimentica l'importanza. Un giorno racconterò questa storia, elogerò ancora i tuoi occhi e in essi i miei momenti di gloria. Ma ora, un suono quasi irreale sfugge all'udito. Ti cerco ancora nell'ultimo battito ormai svanito. Una forza invisibile accresce nel legame, un legame perso ed infinito. Dove cuore e mente sono assai lontani, la ragione prevale e i desideri rimangono invani.